Il primo giorno di Chicago Venderanno tutto a quelli di Chicago Mi dispiace, non è giusto Ma magari con loro avremo più risorse Sono americani, si prenderanno il progetto e basta Ho bisogno che mi chiude ad attivarlo Oh mamma Verbi! Forza, salite, salite! Così venite dal futuro Organizzazioni antifasciste erano tipo la Resistenza Ok, Assassin's Creed Sta a girare una voce Per due c'è staffa a costruire una macchina per viaggiare nel tempo Cancellerà il nostro presente Adesso è passato il mio presente Se Mussolini vince la guerra, la storia cambia Se cambia il passato, cambia anche il presente Mi stai a dire che da dove vince poi E riduce la guerra a persa E questo è quello che noi chiamiamo spoiler Chi è contro il regime Destinano a un origine solo E tu devi imparare a sparare Ricordi la storia dei videogiochi? Guardi le loro voce pulite Mi danno speranza Forse il futuro non è così brutto come si immagina Salviamo il mondo e torniamo a casa Scusate, avete mai visto un film italiano dove salvano il mondo? Sarebbe orribile, no? Oh, no?